La felicità non si può prendere nemmeno con la margina. Ti prego, rispondono di loro, se vuoi far farlo. Mai più figli, mai più schiavo dei mani. Voglio diventare un uomo. Un uomo? Ma scrivi via, poi se ti fanno fritto. Non ho detto uomo, ho detto uomo, uomo, uomo. Voglio diventare un uomo e carne d'ossa. Per la carne vado a maciclaio. Per la carne d'ossa, dalle a casa. Vabbè, ho capito, lasciamo vedere. Lasciatevi nella mia sofferenza planetaria. Per aria? Voglio andare per aria, nel senso di volare. Allora, si prego un uomo che è su. Sotto, sotto, è che io ci sento benissimo. Allora, ti prego, ci consuro, fammi diventare un uomo. Tutto qui, questo è facile. Ma ricordo, per tornare indietro, muoro un miracolo, un vero miracolo. Sei pronto? Sìììì! Abra cadabra, abra cadù, e finiscono bene e non tornano più. Grazie a tutti Grazie a tutti